Ancora la regione Calabria domina la scena dopo 5 giornate del campionato di Lega Pro. Crotone e Catanzaro ancora in testa dopo gli ultimi eccitanti 90 minuti. I pitagorici vengono fermati dal potenza allo stadio Viviani, 1-1 nel finale, con i Lucani al quinto X in altrettante gare. Segnano Gomez per gli ospiti nel primo tempo ed Emmausso di testa nel finale. Al Ceravolo il Catanzaro fa 3 vittorie su 3 e schianta il Messina di Auteri con un tris doppietta per bande putte e sigillo di Iemmello, che tra le mure amiche segna sempre. Prima rete dopo un quarto d'ora circa, poi nella ripresa nell'ultima mezz'ora le altre due reti delle acule giallorosse che agguantano nuovamente la vetta. Il Pescara passeggia lo Zaccheria di Foggia, i satanelli non riescono a sbloccarsi ed hanno iniziato la stagione nel peggiore dei modi possibili. La sblocca l'Escano nel finale della prima frazione, poi nei secondi 45 minuti arriva il tris dei Delfini di Colombo, che segnano prima con Milani al 55esimo, poi con Craia e nel finale con il giovane Bergani. Poker anche del Giuliano, che appartiene a Lombardi, si prende il derby napoletano contro la sorpresa Turris, che era reduce da tre vittorie di fila. Segna Ceparano prima, poi l'eterno Piovaccari, che sta trovando in Campania dopo la parete Sipagani una seconda giovinezza. Leonette al 40esimo accorce le distanze, ma è un fuoco di paglia. I giallobri, trascinati da un gran bel tifo, chiudono la partita con De Rosa prima e Nocciolini, poi. Capuano travolto dalla Gelbison, 3-0 per i Celentani e debutto ok per mister De Sanso. Di Cragnellutti nel primo tempo, la rete che sblocca la partita. Faella e Fornito mettono il seguito al match nei secondi 45 minuti. La Juve Stabia sbatte contro la Viterbese Almenti, finisce 0-0, con le vespe di Colucci che perdono una scienza importante per portarsi al ridosso delle due capoliste. Il Monopoli è come la Virtus Francavilla, al Veneziani le vince tutte. Piegato nel derby il Cerignola per 2-1, segna anche l'ex bianco verde De Lisio. L'audace di pazienza trova il punto del pari con D'Andrea al 68esimo minuto, ma il gol di Montini, a circa 10 dal termine, proietta i gabbiani nelle zone altissime della classifica. Il Monterosi piega la Virtus Francavilla di rigore, grazie a Rocco Costantino, che mette a segno una bella doppietta dagli 11 metri. In un match dove Grasso di Ariano ha decretato 4 penalty, va meglio ai peloni di casa, visto che Patierno uno lo ha realizzato, ma il decisivo lo ha fallito. 1-1 degli olivi tra Andro e Picerno, ancora 0 alle vittorie delle leone di Cudini, che si erano illusi grazie a Urso. Golfo, in modo rocambolesco, firma il punto del pari.